Ha segnato Lele! Brava! Brava! Buona Emanuele! Così, dai! Resti in alto! Asso! Così! Brava! 3! Brava! 6! Rossa! Stop! Emanuele! Eh Michele, sempre in buon gioco! La parata di Karan! Ecco, ecco Michele! Vai Gabri! Ha segnato Mata! Mata! Il nostro goliador! I cene a Gianluca sono i due!